Il cercatore si risvegliò e davanti un gran castello ornato che gli aveva già visto, come quello dell'Atlante. Non dico che lo fosse, ma parea, e si innalzava in piano devastante. Ma il poverino ancora non sapea che a cercare spesso dentro lì la cosa, questa ricerca è vana ed infruttuosa. E questo cercatore che nulla trova, veggendo donna del suo ricercare, buttarsi nel castello adesso prova, dopo che donna aveva visto entrare. Veloce che più presto gambe muova, senza che riesca donna avvicinare, Emilio come dentro gli occhi gira, non più la donna di ricerca mira. Non so il desio della donzella parlo, la quale Emilio cerca prima ed ora, ma di un immateriale forte tarlo che l'ambizioso uom tosto divora. E se quel cercatore non sa sedarlo, sta sempre a torturar, soffio di bora. Io parlo di una cosa losca e grama, presento a voi signori qui la fama. Fanciulla in lontananza presto vede, fotografica a lei sembra aspettare. Il volto fiero ad un sorriso c'è. D'un tratto quello ismorfia va a mutare, perché stupore tristo adesso accede. Lo sguardo resta fisso ad osservare, fotografo nessuno più lei trova, scomparso prima che altro passo muova. Ma tornando ad Emil, ch'io lasciai quando fu la donzella fuor di vista messa, non stanco di vagar su e giù cercando, a salir quella scala ora s'appressa. Salita questa, in molte stanze andando, corre di qua, corre di là, non cessa. E non men perde anco a cercare di sopra che perdessi di sotto il tempo e l'opra. Ma nel medesimo tratto dell'ostello, un cercator che nel denar non crede, né fama, ma così diventar bello e alto e forte, in gran specchio si vede. Poi, esile, si guarda in quel castello, e nello specchio un triste viso accede. Perché anche in vetro come prima appare, senza speranza alcuna di cambiare. Sceglie di seguir codesta brama, di giungere alla donna che lui ammira. Chi vede l'ambizione nella fama, ed esser claro dunque solo aspira. Chi allor di diventare forte trama, ma quando non l'ottiene cade in ira. E qual è di pazzia segno più espresso, che, per altro voler, perder se stesso.